Solo poche parole io e te Non ho avuto occasione sai com'è Pensare troppo a volte è un errore E non mi servono tante parole Nei tuoi occhi ogni cosa diventa semplice E quando non mi vedi ti guardo ridere E quando non mi vedi Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da nascondere E tu? Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da promettere Ma da scommettere con te Senza effetti speciali io e te Ma è perfetto il nostro film Così com'è Posso stare a guardarti per ore E non mi basta sentire l'odore Nei tuoi occhi ogni cosa sta per succedere E quando non mi vedi Ti guardo vivere E quando non mi vedi Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da nascondere E tu? Succede tutto per una ragione E la ragione magari sei tu Non ho niente da promettere Ma è per ora Così com'è Il primo sugo Da Andrea Dallu Giuseppe Finissino Danno co Aspetta a speranza Di portarlo Dullando Il pilota Il pilota Il pilota Siamo Andati Grazie a tutti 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 Ci stiamo divertendo L'importante è finire la gara e portare la macchina in pedana anche in utica Coppa Italia a campionato Per adesso stiamo andando bene, per adesso stiamo divertendo e poi la cosa più bella è che abbiamo conosciuto tante persone, ospitali e il posto è meraviglioso, veramente meraviglioso Permetti un'intrusione, ti permetti un'intrusione, sono due ragazzo Grazie a tutti. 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 Vai andate, aspetta. E servite la vettura numero 20, la numero 21. Grazie a tutti. Grazie a tutti.